Per mettere la statuina della dea Selene sulla cima della torre del mare di luna prima della mezzanotte Senza di essa l'intero posto sprofonderà nel mare Oh Steven, avessi visto la torre nei giorni di massimo splendore Era un oasi per le gemme sulla terra È abbandonata ora, ma possiamo ancora salvarla con questa statuina Cosa? Calza a fagiolo! Perché? Dici questo? Perché posso aiutarvi a portarla, qui dentro Bling, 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 bling Un hamburger? Una super novità da urlo Zainetto a forma di cheeseburger Addio, sorpresa Un giorno sarei venuto così e voi avreste detto Ehi Steven, forte quello! Ma la missione delle gemme, ovvio, è più importante Esatto, e quindi lascia che siamo noi a occuparcene Cosa? Io sono una gemma! Ma hai ancora molte cose da imparare E lasciamolo venire Sarà una lezione sul campo E va bene, puoi portarla nel tuo hamburger Date un'occhiata qua, è pieno di tasche e taschine Perfino il formaggio è una tasca Ci metto dentro un mare di roba Datemi un minuto, ci infilo altre cose Non fallo a tardi Mister nausea Ho un imbarazzo di stomaco Vieni qua, puoi essermi utile Steven! Ci muoviamo! Arrivo! Steven, ti sei portato dietro la casa La cosa non mi stupirebbe Andiamo Andiamo Fa un bel respiro, Steven! Ti ricordi come si fa, vero? Oh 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 Non era in questo stato un secolo fa Avverso un'instabilità strutturale Oh, sì! Non è un buon indizio Stephen! Ok, ferma tutto Adesso dobbiamo riportarlo indietro Mi strizzi la pancia Oh, mister nausea Oggi è peggio Stephen! Questo posto fa parte del tuo passato Se sei venuto qui per dare una mano Allora devi prendere la cosa seriamente Pensi di essere in grado oppure no? Puoi esserne sicura